Stumble guys ma se mio fratello vince gli regalo 20 euro Ok fratellino stai attento questa mappa è molto difficile 20 euro in palio sembrano pochi ma fia di chi in realtà valgono molto Quello scheletrino lì è un problema però mi sta sulle balle Sta abbastanza sulle palle Guarda che infame Pezzo di schifo adesso gli tiro un caccio Guarda 3, 2, 1 Si fa così fratello Il round è per forza mio zio non posso failarla Ti vuoi concentrare un secondo Sono concentratissimo stai zitto L'andiamo a vincere così però signori i 20 euro sono tuoi Iscriviti al canale se anche tu pensi che mio fratello sia un gran figo